Ormai la criminalità che si svolge nelle nostre comunità, e parlo di Trieste ma in generale del Friuli Venezia Giulia, prevalentemente è in mano a bande che si spostano o dal Veneto o da oltre confine con la Slovenia. E per questo noi abbiamo deciso la scorsa estate, a luglio, di stanziare delle risorse importanti per l'implementazione dei sistemi di videosorveglianza con dei varchi lettura targhe, proprio per poter cinturare il territorio e fare in modo di avere la piena consapevolezza, la piena conoscenza di chi entra e esce dal territorio regionale e poter intervenire rapidamente. Perché se queste sono bande che si spostano e attraversano anche confini, che siano regionali, che siano statali, ovviamente sapendo, e quindi sono disposte a muoversi, a fare anche chilometri per poter fare i loro colpi, sapendo di avere dei sistemi di videosorveglianza, magari, anzi ne siamo assolutamente certi, cambieranno rotte ed eviteranno di arrivare in Friuli Venezia Giulia, e quindi questo è sicuramente un investimento importante. Ricordo 4 milioni di euro messi a disposizione delle forze dell'ordine, che proprio in questi giorni stanno presentando i progetti per l'implementazione dei sistemi.